Ragazzuoli cari bentornati ad un nuovo video sul mio canale, oggi sono qui per portarvi una mod che avete già visto nella top delle 15 fusioni più belle di Dragon Ball Xenoverse 2 Bujanolel, credo se chiami così, Falcon ogni volta che io lo chiedo fa finta di niente, ovvero la fusione tra Majin Buu, Janemba, Cooler e Cell Il demone finale praticamente, manca Freezer ma sti cazzi c'è Cooler Falcon ci ha messo anche un'altra forma che è il demone finale super cattivo ragazzi è veramente molto figo, qualcosa d'assurdo Allora adesso lo scegliamo e lo facciamo combattere contro Cell pinnacolo di perfezione, non so manco che cazzo è un pinnacolo Però ok, andiamo al nostro solido campo d'allenamento e ci vediamo in allenamento Oh eccoci qua, allora abbiamo il moveset credo sia di Cooler per come salta e come cammina insomma Quella camminata orrenda come ha detto pure Victini è solo di Cooler Poi le combo, vabbè a parte che cazzo dico, io già l'ho vista sta mod raga, cioè sono certo che siano di Cooler, mamma mia Però la volo portare comunque perché mi è piaciuta veramente tanto Ovviamente dovete capire che non l'ho potuta mettere prima perché le classifiche si fanno in due e non da solo Quindi dobbiamo trovare i gusti adatti a tutti quanti e abbiamo preferito proprio far vincere Gogeta Black Detto questo voglio provare la presa Ah ok sì, è questa qua, sempre di Cooler ovviamente Poi andiamo a vedere le mosse, allora abbiamo carica demoniaca Vedete che figata Laura, molto carina Poi abbiamo Tempesta Oscura Se riuscissi a farla, ok, è quella di Tarlas però recolorata Poi Colpo Maligno che dovrebbe essere Sì, è vero, questo qua di Zygo me lo ricordo, veramente figo Poi Pugno Demoniaco dovrebbe essere... eh sì, la mossa invece è quella là di Vegeta Super Saiyan Blue Mamma mia, quanto adoro falla, regà Voi non potete capire Mamma mia, guardate che spettacolo Ben... seccato Vabbè, seccato no, però Abbiamo Colpo della Cecità Ben Che tra l'altro spezza il vigore Sarebbe quello di Cooler Che, come potete ben vedere, dovrebbe ciecare l'avversario Però qua spezza pure il vigore Come finale abbiamo la Supernova Dimensionale Guardate che figa Praticamente sono Supernova Lanciate come... farebbe già Nemba Poi la mossa Pioggia di Sangue Che io sta mossa sono un vero figlio di puttana Nell'online la spammo sempre, regà, però È veramente figa Ve giuro, mi piace un sacco Poi soprattutto la postura Che spettacolo E niente, regà, io direi che sta mod a me piace veramente un sacco Veramente molto figa Dettagli belli, shading, figa Direi proprio da andarla a provare in un bel combattimento Ovviamente contro Madonna Prende uno con le statistiche veramente, veramente molto alte Mamma mia, regà La sentite la potenza Veramente la potenza Mamma mia Adesso però, u cavolo Forse le statistiche di quel Goku Black Sono un tantino più alte Di quelle di Luciano Lell Però, comunque sia Cerco di colpirlo con tutto me stesso Poi carica demoniaca Speriamo che sia tipo un recolor Dei miscelatore oscuro Sì Cosina che può toccarci Subito con Tempesta Oscura Da spammone bastardo Quella va buttata sempre, regà È automatica Oh, attenzione ragazzi Che forse Non dico che ci riesco Ma se riesco a fare un perfect Uh Uh Bem Proviamo a farlo sto perfect Dai, regà Contro una mod OP come Goku Black e Legendary Saiyan e Rosé Sarebbe un sogno Far il perfect Contro sta mod Mamma mia Cazzo Cazzo Eh Niente perfect Uh Sono riuscito a schivarlo Sono riuscito a schivarlo Vai Buttalo giù Buttalo giù Bem No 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 Sì Sì Allora, regà Ci stiamo quasi Devo far il perfect Non me ne frega un cazzo Se spammo Mi son messo in testa De far il perfect E adesso lo faccio Ve lo giuro Mamma mia Se faccio un perfect Lo dedico a Falcon Solamente per aver fatto Una mod con Quasi tanta potenza Da praticamente Non assorbire Neanche tutti i danni Fanculo Sì Sì Non ho subito danni Guarda che bel perfect Oh Vai Sì Sì No No Gli ultimi colpi Mancavano No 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 Ho rotto il vigore No Regà Dai Tantino La fa il perfect Mamma mia Porco Dai Non potevo Fa ste cose Un bastardo Black Goku Di merda Volevo fare un perfect E niente ragazzi Il video finisce qui Mi dispiace Per non essere riuscito A fare il perfect Comunque sia Se volete Vi lascio La mod The falcon Qua sotto Nei commenti O in descrizione Credo più in descrizione A proposito Non posso più mettere Aruka Nel finale Dei video Mamma mia Ragazzi La canzone Dragon Ball Super La ending Non la posso più mettere Perché purtroppo Adesso Ha il copyright E niente ragazzi Io spero che il video Vi sia piaciuto Iscrivetevi al canale Se l'avete ancora fatto Non dimenticate di attivare La campanella Non è venuto a perdere Nessuno dei miei video E noi come al solito Ci vediamo ad un prossimo video